La seconda prova riservata alle Amazzoni vede le defezioni di Ellie delle Naldine e di Viterbo Sky High, restano quindi 9 al via, 1 Barcellona Sun, 2 Bananarama Jet, 3 Castiglione, 4 Aspramare Ama, 5 Anuk Grad, seconda linea 8 Equatore, 9 Danubio Tav, 10 Discovery Mail, 11 Bluez. Elena Bruniera sostituisce Rebecca Dami in salchi ad Anuk Grad. Favori in chiusura per Discovery Mail in una corsa comunque molto aperta. In partenza veloce Aspramare Ama che si avvantaggia e sfila in testa in poco più di 50 metri. Cerca di rimanere in seconda posizione Bananarama Jet, all'esterno c'è Castiglione che rimane confinato però Numero al largo. 9 Danubio Partito Tav bene invece squalificato. Discovery Mail dalla seconda linea con all'esterno Bluez. Aspramare Ama completa il quarto iniziale nell'ordine del 29,5. Seconda posizione per Bananarama Jet, sempre per corsie esterne invece Castiglione che si trascina Bluez alla corda Discovery Mail, via via il resto dei concorrenti, primi 600 completati con situazione tattica invariata, al comando c'è Aspramare Ama che si appresta a completare gli 800 iniziali con in schiena Bananarama Jet, 800 che se ne vanno in 59,2. Attacco della penultima curva, accenna la terza ruota Bluez per andare su Castiglione che non lo porta più avanti. Anche Bluez però fatica sul ritmo imposto dalla testa che completa 1 chilometro in 1:15,4. Ufficiale 1:14,4, anzi siamo ora a poco più di 400 dalla conclusione, un altro parziale veloce in 14,7 per Aspramare Ama, mentre trovato da correre anche Discovery Mail che va direttamente in schiena ora ad Aspramare Ama e sposta all'esterno al completamento della piegata. Aspramare entra ancora in vantaggio, addirittura si lancia il suo attacco Discovery Mail nel finale fa valere una condizione super e viene a vincere nettamente. Secondo posto sul traguardo per Equatore che piega a sua volta. Aspramare Ama 1:14,3 con 30 a chiudere dopo un 29,9 di penultimo quarto. Bel primo piano ancora per Discovery Mail, Jessica Rosaspina in sediolo per conto di Gennaro Casillo, proprietà della stessa Jessica Rosaspina, e Gennaro Casillo che raddoppia così il successo ottenuto in apertura. Vedete la vittoria, alza il braccio al cielo Jessica Rosaspina che vince bene nei confronti di Equatore e Aspramare Ama.